Un passo avanti proprio nella direzione in cui certe volte le istituzioni non sempre riescono ad arrivare, però bene si unisce la forza dell'AI, quindi un ringraziamento sicuramente alla signora Pelosi che qui la rappresenta con grande veramente rappresentanza, ecco, per l'impegno che viene profuso, ma soprattutto per la capacità che ha questa associazione di convogliare, di coinvolgere tante persone, il volontariato in progetti comuni a sostegno del nostro territorio. E quindi da un lato l'unione, diciamo, della capacità della nostra struttura sanitaria di apportare professionalità e competenza, e bene prima il direttore ha presentato l'attività che viene svolta, lo screening e quant'altro, proprio per poter anticipare con della prevenzione quello che possono essere malattie che purtroppo conosciamo molto bene, e nello stesso tempo un salto tecnologico. Oggigiorno la tecnologia è a portata di mano, possiamo usarla proprio per alleviare, per migliorare gli strumenti diagnostici. Quindi qui va solo un vero ringraziamento ai professionisti del